Ecco qua il vaso della lecciosa autoirrigante. Ho messo una Locasia Black Velvet trasferita da terra direttamente qua sul PON circa 2 settimane fa, e la pianta ha reagito benissimo, sta mettendo nuove foglie. Comodissima la parte del serbatoio dell'acqua. Attenzione che per usare correttamente questo serbatoio bisogna caricare l'acqua fino al massimo e aspettare che scenda fino al minimo. Una volta che scenda fino al minimo, aspettare 1 o 2 giorni e riempire di nuovo l'acqua. Questo serve per far riossigenare le radici che sennò sarebbe costantemente bagnate. Comunque spettacolare, piccolo ma bello.